Geremia capítulo 35. Dice così: la parola che fu rivolta a Geremia dall'Eterno al tempo di Geoachim, figlio di Josia, re di Giuda, dicendo: va alla casa dei Racabiti e parla loro, conducili quindi nella casa dell'Eterno, in una delle camere, e offri loro vino da bere. Allora io presi Jasania, figlio di Geremia, figlio di Abasinia, i suoi fratelli e tutti i suoi figli e tutta la casa dei Recabiti, e li condussi nella casa dell'Eterno, nella camera dei figli di Anan, figlio di Igdalia, uomo di Dio, la quale si trovava vicino alla camera dei principi sopra la camera di Maseia, figlio di Shalum, guardiano della porta. Posi quindi davanti ai figli della casa dei Racabiti dei boccali pieni di vino e delle coppe, e disse loro: bevete vino. Ma essi risposero: noi non beviamo vino, perché Jonadab, figlio di Recab, nostro padre, ci ha comandato dicendo: non berete vino in eterno, né voi né i vostri figli. Non costruirete case, non seminerete alcuna semente, non pianterete vigne e non ne possederete alcuna, ma abiterete in tende tutti i giorni della vostra vita, affinché viviate lungamente nel paese dove risiedete. Così noi abbiamo udito alla voce di Jonadab, figlio di Recab, nostro padre, in tutto ciò che ci ha comandato, di non bere vino per tutta la nostra vita, tanto noi che le nostre mogli, i nostri figli e le nostre figlie, di non costruire casa per abitarvi e di non avere né vigna né campo né sementi, ma abitiamo in tende e abbiamo ubbidito e fatto tutto ciò che Jonadab, nostro padre, ci ha comandato. Ma avvenne che quando Nebuchadnezzar, re di Babilonia, è salito contro il paese, abbiamo detto: venite e andiamo a Gerusalemme, per paura dell'esercito dei Caldei e dell'esercito di Siria. E così ci siamo stabiliti a Gerusalemme. Allora la parola dell'Eterno fu rivolta a Geremia dicendo: così dice l'Eterno degli eserciti, il Dio di Israele: va e di agli uomini di Giuda e agli abitanti di Gerusalemme: non volete dunque ricevere ammaestramento ascoltando le mie parole? Dice l'Eterno. Le parole di Jonadab, figlio di Recab, che comandò ai suoi figli di non bere vino, sono state messe in pratica. Così essi non hanno bevuto vino fino a quest'oggi, perché hanno ubbidito al comandamento del loro padre. Ma sebbene io vi ho parlato con urgenza ed insistenza, voi non mi avete ascoltato. Vi ho anche mandato con urgenza ed insistenza i miei servi, i profeti, dicendovi: si ritraga dunque ciascuno dalla sua via malvagia, emendate le vostre azioni e non andate dietro ad altri dei per servirli. Allora abiterete nel paese che ho dato a voi e ai vostri padri. Ma voi non avete prestato orecchio né mi avete ubbidito. Sì, i figli di Jonadab, figlio di Recab, hanno messo in pratica il comando dato loro dal padre, ma questo popolo non mi ha ubbidito. Perciò così dice l'Eterno, il Dio degli eserciti, il Dio di Israele: ecco, io faccio venire su Giuda e su tutti gli abitanti di Gerusalemme tutto il male che ho pronunciato contro di loro, perché ho parlato loro ma non hanno ascoltato, li ho chiamati ma non hanno risposto. E alla casa dei Recabiti Geremia disse: così dice l'Eterno degli eserciti, il Dio di Israele: poiché avete ubbidito all'ordine di Jonadab, vostro padre, avete osservato tutti i suoi precetti e avete fatto tutto che vi aveva prescritto,
Così dice l'Eterno degli eserciti, il Dio di Israele: a Jonadab, figlio di Recab, non verrà mai a mancare qualcuno che stia sempre davanti a me. Fratelli, il Signore ha messo il popolo di Giuda davanti ai figli di Jonadab, ai Recabiti. Questi Recabiti hanno seguito l'ordine, il comandamento dei loro padri e non hanno fatto niente di ciò che il loro padre aveva proposto e dato come regola. Molte volte noi siamo molto propizi ad ascoltare le persone. Noi viviamo in un tempo che è un tempo molto pericoloso. Perché? Perché prima, per ascoltare qualcuno, si doveva venire in chiesa o andare da qualche parte, si scriveva una lettera, il tempo di risposta era lungo. Oggi noi abbiamo ridotto il tempo di risposta, il tempo di distanza. Oggi abbiamo tutto più veloce, abbiamo le macchine che camminano veloce, il treno, l'aereo. Siamo qui oggi, possiamo oggi stesso essere da un'altra parte del continente, con i mezzi. E anche sono qui a Firenze e allo stesso tempo, non personalmente, ma la mia voce è per tutto il mondo, a chi vorrà, tramite la piattaforma. Questo è buono? Sì, è buono, ma è anche pericoloso. È buono perché possiamo usare per il bene, come uso io, per proclamare la parola di Dio, per annunziare la buona notizia, per portare un consiglio biblico, per pregare insieme. Ma oggi dobbiamo stare attenti perché non ci sono né porte, né mura, né distanza. È tutto proprio sulle mani. Tutte le informazioni per tutti sono sulle mani. Questo non è un pericolo quando noi abbiamo lo Spirito Santo per discernere il messaggio da chi viene. Siamo molto propizi a ascoltare un consiglio, una novità, un suggerimento, qualcosa che è in moda. Ci aggiorniamo facilmente oggi. La stagione, il clima, questo è meraviglioso. Ma esiste una cosa che è il nostro modello, che si chiama la parola di Dio, e che molte volte noi la disprezziamo per accogliere consigli degli empi. Il Salmo di numero 1, che apre questa collana di cantici, dice: beato l'uomo che non cammina nel consiglio degli empi. Vedete come inizia il Salmo 1? Beato l'uomo che non cammina nel consiglio degli empi.
Molte volte noi siamo spinti a agire, a vivere, a fare, a essere ciò che le persone desiderano. E quando non siamo, non facciamo parte di quel gruppo. Diventiamo la minoranza, non siamo la massa, non siamo il corpo di manovra, la massa di manovra, l'impasto che il mondo sa manovrare, che il mondo ha il controllo. Quando noi apriamo i social, noi vediamo lì diverse persone che non sappiamo chi sono, da dove vengono, cosa fanno. Non importa. Dobbiamo fare attenzione a ciò che parlano, perché ciò che parlano vuol dire molto e ciò che parlano deve essere misurato sulla parola di Dio. Alleluia. Questi recabiti vengono di generazione. Loro vengono di generazioni. Ma ogni generazione dei recabiti hanno mantenuto i principi e hanno mantenuto il comandamento del loro padre Jonadab. Ci sono persone che non hanno una posizione spirituale, non hanno una chiamata spirituale, non hanno una vocazione così. Sono del mondo, ma hanno molto più principi di che le persone che vivono. Scusate quello che dirò, che vivono in chiesa e che pregano e che predicano la parola. Ci sono persone nel mondo che conservano ancora principi che non sono principi biblici, ma sono principi etici, di etica. Loro conservano per la loro morale e noi che abbiamo dei principi biblici, comandamenti che ha dato il Signore, molte volte li disprezziamo perché vediamo come oltrepassato. È già oltrepassato questo. È vecchio. La parola del Signore dice che il Signore fa Geremia chiamare i figli dei recabiti e ha messo davanti ai figli di Giuda a Gerusalemme, davanti al popolo di Dio, per essere come esempio. Ossia, Dio ha preso quelle persone che non avevano niente di un ruolo spirituale davanti nel tempio di Dio, davanti agli uomini e donne chiamati da Dio, per dire: guarda che loro mantengono principi e i loro principi sono basati su un ordine di un uomo. Voi avete ricevuto i principi, i miei principi, avete ricevuto i miei comandamenti, le mie ordini, che sono Dio vivente, l'Eterno, e non portate avanti e non mettete in pratica. Molte volte noi disprezziamo il consiglio del Signore perché accogliamo il consiglio di un empio del mondo,
perché è moda, perché adesso è così. Quante volte noi accogliamo le cose del mondo perché se no siamo massa di manovra, siamo impasto di manovra, pensando di non essere al passato, volendo essere moderni, diventiamo ribelli. Viviamo in un mondo, ma non siamo di questo mondo. Ma non solo nelle pratiche, ma nel ragionamento. Ci sono persone che hanno perso i principi che hanno ricevuto, hanno imparato. Oggi lo Spirito Santo ci invita, a te che sei cristiano, te che sei una cristiana, Dio ti sta invitando a guardare i nostri padri, condottieri. La parola del Signore ci parla agli Efesini capitolo 5. Dice: siate dunque imitatori di Dio come figli carissimi. A chi stai imitando? A chi tu stai imitando? Agli Ebrei capitolo 13 il Signore continua parlando: continuate nell'amore fraterno, non dimenticare l'ospitalità, perché alcuni praticandola hanno ospitato senza saperlo degli angeli. Ricordatevi dei carcerati come se foste loro compagni e di quelli che sono maltrattati, sapendo che anche voi siete nel corpo. Sia il matrimonio tenuto in onore da tutti e il letto coniugale sia incontaminato, ma Dio giudicherà i fornicatori e gli adulteri. Nel vostro comportamento non siate amanti del denaro e accontentatevi di quello che avete, perché Dio stesso ha detto: io non ti lascerò e non ti abbandonerò. Così possiamo dire con fiducia: il Signore è il mio aiuto e io non temerò. Che cosa mi potrà fare l'uomo? Ricordatevi dei vostri conduttori che vi hanno annunziato la parola di Dio e considerando il risultato della loro condotta, imitate la loro fede. Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Non lasciatevi trasportare qua e là da varie e strane dottrine, perché è bene che il cuore sia reso saldo dalla grazia e non da cibi, da cui non ebbero alcun giovamento quelli che ne fecero uso. Noi abbiamo un altare del quale non hanno diritto di mangiare quelli che servono al tabernacolo. Infatti, i corpi degli animali, il cui sangue è portato dal sommo sacerdote nel santuario per il peccato, sono bruciati fuori dell'accampamento. Perciò anche Gesù, per santificare il popolo con il proprio sangue, ha offerto fuori della porta. Usciamo dunque fuori dell'accampamento e andiamo a lui portando il suo vituperio. Infatti non abbiamo qua giù una città stabile, ma cerchiamo quella futura. Per mezzo di lui dunque offriamo di continuo a Dio un sacrificio di lode, cioè il frutto di labbra che confessano il suo nome. E non dimenticate la beneficenza e di far parte dei vostri beni agli altri, perché Dio si compiace di tali sacrifici.
Ubbidite ai vostri conduttori e sottomettetevi a loro, perché essi vegliano sulle anime vostre, come chi ha da renderne conto, affinché facciano questo con gioia e non sospirando, perché ciò non vi sarebbe di alcun vantaggio. Pregate per noi, perché crediamo di avere una buona coscienza, desiderando di comportarci rettamente in ogni cosa. Alleluia. Sono principi, sono consigli che stiamo disprezzando per accogliere consigli degli empi. Alleluia! Ah, ma sai, noi viviamo già nel tempo della grazia e quindi Dio, sai, il Signore mi conosce. Dio non considera più questo. Attenzione, attenzione. Mi raccomando in conservare i principi che hai ricevuto. Ieri vedevo la foto di un pastore che ha compiuto 100 anni. Lui è uno dei pionieri dell'opera del Signore in Brasile. E passava una retrospettiva della vita di quell'uomo, di tutto ciò che lui aveva vissuto. E dopo lui era seduto in una sedia nella chiesa che ha costruito, ma vedevo la chiesa con un'altra essenza. Vedevo il tempio, la struttura con un'altra essenza. Molte volte noi, fratelli, non conserviamo un'essenza perché il mondo ci convince che non ci sono problemi in cambiare. Non ci sono problemi in cambiare un colore della parete. Non ci sono problemi in cambiare un modo di vestire. Io non condanno nessuno. Io no. Non ho potere per condannare. Ma ti consiglio di analizzare i tuoi principi, le tue radici, da dove tu vieni, per vedere se tu sei lo stesso Daniele. Alleluia! Io vedevo quell'uomo ieri seduto, ma lui è rimasto dopo 100 anni di vita, lo stesso Daniele. Ma il luogo dove lui ha lavorato più di 70 anni non era lo stesso. È molto facile perdere la direzione. Infatti la Bibbia dice: chi mette la mano sull'aratro non può guardare indietro. Sa perché? Perché quell'aratro, se uno gira, fa una strada storta. Fratelli, Geremia parla con il popolo di Giuda. Dio stamattina non sta parlando con persone che non conoscono, con persone che non hanno imparato, con persone che non hanno avuto principi. Qual è il tuo principio? Di che famiglia tu sei? Ah, ma sai, non mi piace questo modo, mi piace più quell'altro modo. Va bene, lascia quelli che fanno quel modo, ma tu hai una famiglia e tu hai un principio. Tu hai un principio.
E questo principio non trascurare. Ricordiamo di Sansone. Lui era nazireo. Sarà che Sansone non vedeva gli altri, i ragazzi che tagliavano i capelli, che si tagliavano i capelli, che bevevano? Sarà? Certo. Ma lui poteva? Fratelli, ci sono cose che Dio non vuole per te. Fratello, sorella, ci sono cose che Dio non vuole per te. Ci sono abiti che non abbinano con i tuoi principi. Ci sono comportamenti che non abbinano con i tuoi principi. Ci sono strade che non abbinano, non converge o non cammina o non è possibile camminare perché non sono strade che Dio ha voluto per te. Ah, ma mi piace, perché oggi viviamo in un tempo di piacere. Ci sono persone che perdono tempo, persone che stanno a fare video per intrattenere gli altri, sorridendo. Sono video di intrattenimento per la persona essere lì a sorridere con il telefono in mano. Contenuti per intrattenere le persone, per fare ridere le persone, perché le persone sono tristi, le persone sono stufate e vogliono intrattenimento diversi. Le cose che ci sono non sono più sufficienti. Ci sono persone che la chiesa che frequenta non è più sufficiente, il pastore non è sufficiente, il messaggio non è sufficiente, i cantici non sono sufficienti, il luogo di culto non è più gradevole, non è sufficiente. Cosa vogliono? Novità. Ma se loro desiderassero la novità della parola di Dio, perché la parola di Dio è nuova ogni mattina, alleluia, riempi la tua vita della parola, leggi la parola, dà una fine in questa vita stanca, stufata, annoiata. Con la parola comincia a riprendere i principi che tu avevi all'inizio, di meditare sulla parola, di pregare, di fare il tuo culto domestico. Il culto domestico è diventato devozionale, perché è più bello, devozionale. Mio devozionale, il culto domestico, il culto personale. Perché le persone vogliono decorare, mettere decorazione, aggiungere per fare più attraente, ma la parola in sé è attraente, la parola in sé è potente, la parola non ha bisogno di niente in più,
la parola non ha bisogno di niente in più. Alleluia! Dio dice a Geremia di portare i figli di Jonadab davanti, o meglio, dentro la casa di Dio. Ci sono persone che ci sono empi che hanno più fede di un credente. Ci sono persone che seguono bugie. Parlavo con la mia mamma proprio questi giorni. Noi che abbiamo la vera parola, il Vangelo di salvezza, tratteniamo e diciamo: ma sai che io ho vergogna di portarlo. Io non so cosa faccio. Io non sono per l'evangelizzazione. Ieri, due signore di una religione ha cominciato a suonare tutti gli appartamenti. Ma noi che abbiamo in mano la parola abbiamo disprezzato i principi. Ma queste persone che vivono nella vita, nell'errore, nello sbaglio, nella bugia, non si fermano. Io vorrei finire questo messaggio dicendo: cosa tu stai facendo con la porzione che Dio ti ha consegnato? Cosa tu stai facendo con il privilegio che Dio ti ha dato? Cosa tu stai facendo con il territorio che Dio ti ha affidato? Con la città che Dio ti ha affidato? Con il popolo che Dio ti ha affidato? Con la casa, con i figli, con il marito, con la moglie che Dio ti ha dato? Cosa stai facendo? Trascurando perché non ti piace così. C'era un richiamo di Dio. Dio stava richiamando il popolo di Giuda a tornare ai principi. Aveva un mandato di urgenza e di insistenza. Vedete come la parola è forte. Un mandato di urgenza e di insistenza. Cosa tu stai aspettando? Se è da andare, prendi le tue valigie oggi, vai. Perché chi mette la mano sull'aratro non può tornare indietro. Cosa stai facendo con la porzione di Dio che Lui ha riservato per te? Non pensare che l'opera di Dio si fermerà per causa tua. No. Dio voleva e vuole te. Ma se tu non vuoi, Lui provvederà un altro per fare quello che tu dovevi fare. Ma guarda che il prezzo è in più. È in più, sai perché? È in più perché c'era il prezzo per fare. Perché tu facessi. È come uno che lavora nel suo negozio e quando non lo fai metti un impiegato e quello impiegato, oltre lo stipendio che deve ricevere, c'è la responsabilità che non è sua ma è tua. Tu stai lasciando posto vuoto, sedia vuota, posto vuoto, perché tu
tu ti stai occupando con cose che sono interessi tuoi. Era questo il problema di Giuda. Giuda stava cercando di avere cose che era del loro interesse, il popolo di Giuda, trascurando i principi di Dio, trascurando la volontà di Dio, i piani di Dio, il desiderio di Dio. Fratelli, stamattina lo Spirito Santo ci parla. Non abbandonare il posto che Dio ti ha messo. Non abbandonare il piano di Dio. Non avere paura di compierlo. Non avere paura di portarlo avanti. Non avere paura di seguire avanti. Non avere paura di prendere decisioni. Non avere paura di proclamare, di annunziare, di testimoniare, di dire chi siete. Ci sono persone che stanno cercando come spiegheranno agli altri che seguiranno il Signore, che faranno la volontà di Dio. Ma che dirà la mia mamma, che dirà il mio papà, che dirà mia moglie, che dirà il mio capo, che dirà la mia famiglia, che dirà i miei amici? Ma tu hai già pensato che dirà il Signore, che ti ha dato un ordine, che ti ha piantato, che ti ha chiamato, che ti ha salvato? Hai già pensato? Che dirà il Signore? Che Dio ci benedica.